Poder, capace, poder, capace, poder, capace, poder, capace. Acerca de, di, encima, sopra, encima, sopra, encima, sopra, encima. Sopra, accidente, incidente, accidente, incidente, avventuras, avventura, avventuras, avventura, avventuras, avventura, avventura, temeroso, impaurito. Temeroso, impaurito. Temeroso, impaurito. Temeroso, impaurito. De acuerdo. Essere d'accordo. De acuerdo. Essere d'accordo. De acuerdo. Essere d'accordo. Permitir, permettere. Permittere Permittere Ya Pedir prestado Prendere in prestito Pedir prestado Prendere in prestito Pedir prestado Prendere in prestito Poder Capace Poder Capace Acercade Di Acercade Di Encima Sopra Encima Sopra Accidente Incidente Accidente Incidente Aventuras Aventura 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 Temeroso Impourito Temeroso Impourito De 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 Acuerdo De Acuerdo Essere D'accordo Permitir Permittere Permitir Permittere Ya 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 Pedir prestado Prendere in prestito Pedir prestado Prendere in prestito Ambos Ambos Tutti e due Ambos Tutti e due Ambos Tutti e due Anche, ademais Anche, ademais Anche, ademais Ambulancia, ambulanza Ambulanza, ambulanza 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 entre tra entre tra entre tra entre tra angelo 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 enojado arrabbiato enojado arrabbiato enojado arrabbiato enojado arrabbiato arrabbiato Qualunque. Discutir. Discutir. Alrededor. Asistir. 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 Ambos. Tutti e due. Ambos. Tutti e due. Ademais Janke Ademais Janke Ambulancia Ambulanza Ambulancia Ambulanza Entra Tra Entra Tra Ángel Angelo Enojado Arrabbiato Enojado Arrabbiato Alguna Qualunque Alguna Qualunque Discutir Discutere Discutir Discutere Alrededor In giro Alrededor In giro Asistir Asistere Asistir Asistere Despierto Sveglio Despierto Sveglio Despierto Sveglio Despierto Sveglio Malo Male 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 Baloncesto Pellacanestro Baloncesto Pellacanestro Baloncesto Pellacanestro Baloncesto Pellacanestro Bañera bagno laia, spiagge, laia, spiagge, laia, spiagge. Laia, spiagge, perché, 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 volverse, diventare, volverse, diventare, volverse, diventare, volverse, diventare, detrás, dietro a, detrás, dietro a, detrás, dietro a, detrás, dietro a, creer, credere, creer, credere, creer, credere, creer, credere, despierto, sveglio, despierto, sveglio, malo, male, malo, male, balonzesto, pallacanestro, balonzesto, pallacanestro, bagnera, bagno, bagnera, Bagno Plagia Spiagge Perché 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 Volverse Diventare Volverse Diventare Detrás Dietro a Detrás Dietro a Creer Credere Creer Credere Pertenecerà Appartenere Pertenecerà Appartenere Pertenecerà Appartenere Pertenecerà Appartenere Junto a Accanto Junto a Accanto Junto a Accanto Junto a Accanto Mejor Meglio Mejor Meglio Mejor Meglio Mejor Meglio Entere Entere Fra Entere Fra Entere Entere Fra Bundedura Mordede Mor Mordedura Mordede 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 Encontra Contro Encontra, Contro. Amargo, Amaro. Amargo, Amaro. Bloquear, Bloquear. Bloccare, Bloquear. Bloccare, Sangre. Sangue, Sangre. Sangue, Sangre. Sangue, Sangre. Sangue. Soplo, Sofio. Soplo, Sofio. Soplo, Sofio. Soplo, Sofio. Pertenecerá, Apartenere. Pertenecerá, Apartenere. Junto a. Junto a. Accanto. Junto a. Accanto. Mejor. Meglio. Mejor. Meglio. Entree. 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 Fray. Mordedura. Mordere. Mordedura. Mordery. Encontra. Contro Encontra Contro Amargo Amaro Amargo Amaro Bloquear Blocare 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 Sangre Sangue Sangre Sangue Soplo Sufio Soplo Sufio Embotar Smusato Embotar Smusato Embotar Smusato Embotar Smusato Otro Un altro Otro Un altro Otro Un altro Otro Un altro Audiencia Público Audiencia Público Audiencia Público Aburrido Aburrido Noyoso Noyoso Aburrido Noyoso Aburrido Noyoso Nadie nessuno nadie nessuno nadie nessuno nadie nessuno qualche cosa nulla qualche cosa nulla qualche cosa nulla qualche cosa nulla de todas formas comunque de todas formas comunque de todas formas comunque de todas formas comunque pedir disculpas excusarsi pedir disculpas excusarsi pedir disculpas excusarsi pedir disculpas excusarsi appreziar apprezzare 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 descanso o rompere descanso o rompere descanso o rompere descanso o rompere embotar smussato embotar smussato otro un altro otro un altro audiencia público audiencia público aburrido noyoso aburrido noyoso nadie nessuno nadie nessuno cualquier cosa nulla cualquier cosa nulla de todas formas comunque de todas formas comunque pedir disculpas scusarsi pedir disculpas scusarsi apreciar aprezzare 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 brillante luminosa brillante luminosa brillante luminosa traer portare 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 traer portare traer portare insecto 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 calma capitan capitan cuidado cura cuidado cura cuidado cura cuidado cura Dibujos Animados cartone animato Dibujos Animados cartone animato Dibujos Animados Cartone animato Dibujos animados Cartone animato Efectivo Contanti Efectivo Contanti Efectivo Contanti Efectivo Contanti Castillo Castello Castillo Castello Castillo Castello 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 Celebrar Celebrare Celebrar Celebrare Celebrar Celebrare Celebrar Celebrare Brillante Luminosa brillante, luminosa, traer, portare, traer, portare, insecto, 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 calma, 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 capitán, capitano, capitán, capitano, cuidado, cura, cuidado, cura, dibujos animados, cartone animato, dibujos animados, cartone animato, effettivo, contanti, effettivo, contanti, castillo, castello, castillo, castello, celebrar, celebrare, celebrar, celebrare, siglo, secolo, siglo, secolo, siglo, secolo, siglo, secolo, Cierto, certo, barato, a buon mercato, barato, a buon mercato, barato, a buon mercato. Barato, a buon mercato, escoger, scegliere, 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 círculo, cerchio, círculo, cerchio, círculo. Cerchio, círculo, cerchio, classe, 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 classe. Intelligente, intelligente. Intelligente, intelligente. Intelligente, intelligente. Intelligente, subida, scalata. Subida, scalata. Subida, scalata. Subida, scalata. Costa, costa. Costa, costa. Costa, costa. Costa, raccogliere, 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 raccogliere. Siglo, secolo, secolo, siglo, secolo. Cierto, certo, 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 certo. Barato, barato, a buon mercato, barato, a buon mercato. Escoger, scegliere, escoger, scegliere. Circulo, círculo, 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 círculo. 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 subida, scalata, subida, scalata, costa, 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 recoger, raccogliere, recoger, raccogliere, università, peine, pettine, peine, pettine, peine, pettine, peine, pettine, peine, pettine, peine, pettine, comodo, confortevole, comico, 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 empresa, azienda, empresa, azienda, quejar, lamentarsi, quejar, lamentarsi, Lamentarsi Confundir Construir Construire Construir Construire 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 Felicidades Congratulazione Felicidades Congratulazione Felicidades Congratulazione Felicidades Congratulazione Contiene Contenere. Università. Peine. Pettine. Peine. Pettine. Comodo. Confortevole. Comodo. Confortevole. Comic. Comico. Comic. Comico. Empresa. Azienda. Empresa. Azienda. Quejar. Lamentarsi. Quejar. Lamentarsi. Confundir. Confuso. Confundir. Confuso. Construir. Construire. Construir. Construire. Felicidades. Congratulazione. Congratulazione. Felicidades. Congratulazione. Contiene. Contenere. Contiene. Contenere. Ajedrez. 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 Skaki. Ajedrez. Skaki. Chino. CINESE CONTINUAR CONTINUA COPIA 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 DUPDO COPIA BURBUJA BOLLA BURBUJA BOLLA CUIDADOSO ATENTO CUIDADOSO ATENTO CUIDADOSO ATENTO CUIDADOSO ATENTO CUEVA GROTTA CUEVA GROTTA CUEVA GROTTA CUEVA GROTTA CLARAMENTE CLARAMENTE chiaramente armario guardaroba armario guardaroba armario guardaroba armario guardaroba corretto corretta corretto corretta corretto corretta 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 ajedrez scacchi ajedrez scacchi cino cinese cino cinese continuar continua continuar continua dubdo copia dubdo copia burbuja bolla burbuja bolla cuidadoso attento cuidadoso attento cueva grotta cueva grotta claramente chiaramente claramente chiaramente armario guardaroba armario guardaroba corretto corretta corretto corretta tosse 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 contar contare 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 contar contare contar contare pareja copia pareja copia pareja copia pareja copia valor coraggio valor coraggio valor coraggio valor coraggio excepto trane excepto trane excepto trane excepto trane intercambiar scambio intercambiar scambio intercambiar scambio intercambiar scambio crear creare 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 peligroso pericoloso peligroso pericoloso peligroso pericoloso peligroso pericoloso oscuro bullo oscuro bullo oscuro bullo oscuro bullo muerto tosse contare pareja valor coraggio excepto intercambiar scambio intercambiar scambio crear creare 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 peligroso pericoloso peligroso pericoloso oscuro bullo oscuro bullo muerto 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 querido caro querido caro querido caro querido caro delicioso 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 diccionario DICZIONARIO DIFFERENTE DIVERSO DIVERSO DIFFERENTE DIVERSO DIFFERENTE DIVERSO DIFFICIL DIFFICILE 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 DILEGENTE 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 diligente dividir doble doppio doble doppio doble doppio doble doppio dibujar disegnare dibujar disegnare dibujar disegnare dibujar disegnare Durante Querido Caro Delizioso Delizioso Dizionario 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 Diferente Diverso Diferente Diverso Difficile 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 Diligente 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 Dividir Dividere Dividir Dividere Doble Doppio Doble Doppio Dibujar Disegnare Dibujar Disegnare Durante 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 U Ya sea U Ya sea U Más Altro Más Más Altro Más Altro Desconcertado Desconcertado Imbarazzato Imbarazzato Ingeniero Ingeniero Ingeniere Ingeniere Ingeniero Ingeniero Ingeniere Ingeniero ingegnere sufficiente abbastanza sufficiente abbastanza sufficiente abbastanza sufficiente abbastanza entrar accedere entrar accedere entrar accedere Entrar. Accedere. Entrada. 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 Escapar. Fuga. Escapar. Fuga. Escapar. Fuga. Escapar. Fuga. Incluso. Hanque. Incluso. Hanque. Incluso. Hanque. Temprano. Presto. Temprano. Presto. Ya sea. U. Ya sea. U. Más. Altro. Más. Altro. Desconcertado. Embarazzato. Desconcertado. Embarazzato. Ingeniero. Ingeniere. Ingeniero. Ingeniere. Suficiente. Abastanza. Suficiente. Abastanza. Entrar. Accedere. Entrar. Accedere. Entrada. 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 Escapar. Fuga. Fuga. Escapar. Fuga. Incluso. Hanque. Incluso. Hanque. Siempre. Siempre. Mai. Siempre. Mai. Siempre. Mai. Excitar. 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 Excitar.待 mal. Eccitar. Sperar. Aspettarsi. Esperar. Aspettarsi. Esperar. Aspettarsi. Esperar. Aspettarsi. breezia. PODRIA. POTEVA. PODRIA. POTEVA. Poteva. Grieta. Crepa. Grieta. Crepa. Grieta. Crepa. Grieta. Crepa. Gatear. Strisciare. Gatear. Strisciare. Gatear. Strisciare. Gatear. Strisciare. Paso de peatones. Attraversamento pedonale. Paso de peatones. Attraversamento pedonale. Paso de peatones. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Corona. Corona Diario Quotidiano Diario Quotidiano Diario Quotidiano Feccia Data Feccia Data Feccia Data Siempre Mai Siempre Mai Excitar Excitar Eccitare Esperar Aspettarsi Esperar Aspettarsi Podria Poteva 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 Grieta Crepa Grieta Crepa Gatear Strisciare Gatear Strisciare Paso de peatones Attraversamento pedonale Paso de peatones Attraversamento pedonale Corona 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 Diario Quotidiano Diario Quotidiano Feccia Data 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 Disegnador Progettista Disegnador Progettista Disegnador Progettista Disegnador Progettista ottavo Differenza Dinosaurio Mareado Vertiginoso Mareado Vertiginoso Mareado Vertiginoso Mareado Vertiginoso Deseo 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 Polvo Polvere Polvo Polvo Polvere Polvere Cada Ogni Cada Ogni Cada Ogni Cada Ogni Ogni Undecimo Undicesimo Undecimo Undicesimo Undecimo Undicesimo Undecimo Undecimo Undicesimo Explique Explique Spiegare Explique Spiegare Spiegare Explique Spiegare Diseñador Diseñador Progettista Diseñador Progettista O Differencia Differenza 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 Dinosaurio Dinosauro Dinosaurio Mareado Vertiginoso Mareado vertiginoso, deseo, desiderio, deseo, desiderio, polvo, polvere, polvo, polvere, cada, ogni, cada, ogni, undecimo, undicesimo, undecimo, undicesimo, explique, spiegare, explique, spiegare, exprimir, esprimere, exprimir, esprimere, fracaso, fallimento, fracaso, fallimento, fracaso, fallimento, fracaso, fallimento, famoso, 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 famoso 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 culpa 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 temor paura temor paura temor paura temor paura fiebre sembr fiebre sembr fiebre sembr fiebre sembr fiebre, febbre, campo, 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 llenar, riempire, llenar, riempire, llenar, riempire, encontrar, trova, encontrar, trova, encontrar, trova, encontrar, trova, dedo, dito, dedo, dito, dedo, dito. esprimir, esprimere, esprimir, esprimere, fracaso, fallimento, fracaso, fallimento, famoso, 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 culpa, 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 temor, paura, fiebre, febbre, febbre, campo, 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 llenar, riempire, llenar, riempire, riempire, encontrar, trova, encontrar, trova, dedo, dito, dedo, dito, primo, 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 primo fissare piso pavimento piso pavimento piso pavimento piso pavimento seguir seguire seguir seguire seguir, seguire, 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 exterior, straniero, exterior, straniero, exterior, straniero, exterior, straniero, olvidar, dimenticare, olvidar, dimenticare, olvidar, dimenticare, perdonare, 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 Il quarto. Gananzia. Guadagno. Guadagno. Obtener. Ottenere. Obtener. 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 Primero. Primo. Primero. Primo. Fijar. Fissare. Fijar. Fissare. Piso. Pavimento. Piso. Pavimento. Seguir. Seguire. Seguir. Seguire. Exterior. Estraniero. Exterior. Estraniero. Olvidar. Dimenticare. Olvidar. Dimenticare. Perdonar. Perdonare. Perdonar. Perdonare. Quarto. Quarto. Il quarto. Quarto. Il quarto. Gananzia. Guadagno. Gananzia. Guadagno. Obtener. Obtener. Obtenere. Obtenere. regalo dare globo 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 pegamento colla pegamento colla pegamento colla pegamento colla gol obiettivo gol obiettivo gol obiettivo gol obiettivo bueno bene bueno bene bueno bene bueno bene grado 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 diplomato hierba Herba Tienda de comestibles Regalo Dare Globo Globo Pegamento Colla Goal Obiettivo Goal Obiettivo Bueno Bene Bueno Bene Grado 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 Graduado Diplomato Graduado Diplomato Hierba Herba Hierba Herba Tienda de comestibles Droguería Tienda de comestibles Droguería Crescer Crescere Crescer Crescere Crescer Crescere Crescer Crescere guia guida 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 gimnasio palestra gimnasio palestra abitudine Habito, Habitudine, Habito, Habitudine, Habito, Habitudine, Mitad, Meta, Mitad, Meta, Mitad, Meta, Encargarse de Maniglia, Encargarse de Maniglia, Encargarse de Maniglia, Coseccia, Raccogliere Coseccia, Raccogliere Coseccia, Raccogliere Favorito, Preferito Simpatico, Amichevole Simpatico, Amichevole Frustrar, Frustrare Frustrar, Frustrare, Frustrar, Frustrare Crecer, Crescere, Crescere Guida, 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 Guida Gimnasio, Palestra, Gimnasio, Palestra Questa, Abito, Abito, Abitudine, Abito, Abitudine, Mitad, Metà, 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 Encargarse de Maniglia, Encargarse de Maniglia, Coseccia, raccogliere, coseccia, raccogliere, favorito, preferito, favorito, preferito, simpatico, amichevole, simpatico, amichevole. Frustrar, frustrare, frustrare, promover, ulteriore, promover, ulteriore, promover, ulteriore, garaje, boxauto, garaje, boxauto, garaje, boxauto, garaje, boxauto, martillo, martello, martillo, martello martiglio martello martillo martello pagnuelo fazzoletto pagnuelo fazzoletto pagnuelo fazzoletto pagnuelo fazzoletto odio. odiare oir sentire oir sentire oir sentire oir sentire cielo paradiso cielo paradiso cielo paradiso cielo paradiso pesado pesante pesante pesado pesante, pesado, pesante, esconder, nascondere, esconder, nascondere, esconder, nascondere, esconder, nascondere, escursionismo, escursioni a piedi, promover, ulteriore, promover, ulteriore, garage, box auto, garage, box auto, martillo, martello, martello, pagnuelo, fazzoletto, odio, odiare, odio, odiare, oir, sentire, oir, sentire, cielo, paradiso, cielo, paradiso, pesado, pesante, pesado, pesante, esconder, nascondere, esconder, escursionismo, escursioni a piedi, escursionismo, escursioni a piedi, istoria, storia, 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 historia, storia, hobby, passatempo, hobby, passatempo, hobby, passatempo, vacaciones, vacanza, vacaciones, vacanza, vacaciones, vacanza, vacaciones, vacanza, vacaciones, vacanza, Onesto Ambriento Affamato Ambriento Affamato Ambriento Affamato Ambriento Affamato Prisa Fretta Prisa Fretta Prisa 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 Fretta Terir. Male. Terir. Male. Terir. Male. Terir. Male. Si. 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 IMPORTANTE INTRODUCIR INTRODURRE INTRODUCIR INTRODURRE INTRODUCIR INTRODURRE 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 HISTORIA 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 HOPY PASATEMPO HOPY PASATEMPO VACACIONES VACANZA VACACIONES VACANZA HONESTO ONESTO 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 AMBRIENTO AFFAMATO AMBRIENTO AFFAMATO PRESA FRITTA PRESA FRITTA GERIR MALE GERIR MALE SÍ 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 IMPORTANTE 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 INTRODUCIR INTRODURRE INTRODURRE ISLA ISOLA ISLA ISOLA ISLA ISOLA ISLA ISOLA MERMELADA MARMELLATA MERMELADA MARMELLATA MERMELADA MARMELLATA MERMELADA MARMELLATA TARRO VASO TARRO VASO TARRO VASO TARRO vaso. Trabajo. Lavoro. Trabajo. Lavoro. Trabajo. Lavoro. Trabajo. Lavoro. Unirse. Aderire. Unirse. Aderire. Unirse. Aderire. Selva. Giungla. Selva. Giungla. Selva. Giungla. Selva. Giungla. Solo. Appena. Solo. Appena. Solo. Appena. Mantener. Conservare. Mantener. Conservare. Mantener. Conservare. Mantener. Conservare. Nino. Ragazzo. Nino. Ragazzo. Nino. Ragazzo. Cosina. Cucina. Cosina. Cucina. Cocina. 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 Cucina. Isla. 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 Mermelada. marmellata, mermelada, marmellata, tarro, vaso, tarro, vaso, trabajo, lavoro, trabajo, lavoro, unirse, aderire, unirse, aderire, selva, giungla, selva, giungla, solo, appena, solo, appena, mantener, conservare, mantener, conservare, nino, ragazzo, nino, ragazzo, cocina, cucina, cocina, cucina, gattito, gattino, gattito, gattino, gattito, gattino, Saber, conoscere. Lago, lago. Lago, idioma. Linguaggio. Lavanderia. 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 Perezoso. Pigro. Perezoso. Pigro. Perezoso. Pigro. Perezoso. Pigro. Prestar. Prestare. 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 DEJAR LIMITE LIMITE LINEA LINEA GATTINO GATTINO SAVER CONOSCERE LAGO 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 IDIOMA LINGUACIO IDIOMA LINGUACIO LAVANDERIA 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 perezoso pigro perezoso pigro prestar prestare prestar prestare dejar permettere dejar permettere limite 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 linea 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 escucha ascolta escucha ascolta escucha ascolta escucha Ascolta Dolor di cabeza Mal di testa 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 Helicoptero Helicottero Helicoptero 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 Helicottero Abrazo Ignorar Ignorare Ignorar Ignorare Dentro Dentro Posare Laico Posare Laico Posare Laico Posare Viva Vita Viva Vita Viva Vita Viva Vita Solitario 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 Escucha Ascolta Escucha Ascolta Dolor di cabeza. Mal di testa. Dolor di cabeza. Mal di testa. Helicoptero. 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 Abrazo. Abrazzo. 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 Ignorar. Ignorare. Ignorar. Ignorare. Dentro. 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 Interessante Laico Posare Laico Posare Vida Vita Vida Vita Solitario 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 Mucho Lotto Mucho Lotto Mucho Lotto Mucho Lotto Suerte Fortunato Suerte Fortunato Suerte Fortunato Suerte Fortunato Máquina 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 Manera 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 Má니era Manera marzo mercato casar sposare casar sposare casar sposare maio potrebbe maio potrebbe maio potrebbe maio potrebbe media significare media significare media significare medicina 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 mucho lotto mucho lotto Suerte Fortunato Suerte Fortunato Máquina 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 Manera Maniera Manera Maniera Marzo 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 Mercato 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 Casar Sposare Casar Sposare Maio Potrebbe Maio Potrebbe Media Significare Media Significare Medicina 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 Menzionar Citare Citare Menzionar Citare Menzionar Citare Menzionar Citare Medio Mezzo Medio Mezzo Medio Mezzo Medio Mezzo Mente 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 Perder Perdere Momento Dinero Isoldi Movimiento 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 Película Filma Película Filma Película Filma Película Filma Museo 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 dovere menzionar citare menzionar citare medio mezzo medio mezzo mente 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 perder perdere perder perdere momento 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 dinero i soldi dinero i soldi movimento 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 film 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 museo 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 deve dovere deve dovere uña chiodo uña chiodo uña chiodo uña chiodo necesitar bisogno necesitar bisogno necesitar bisogno necesitar bisogno vecino Vicino di casa. Vecino. NUNCA MAI NUNCA MAI PERIODICO GIORNALE PERIODICO GIORNALE AGRADABLE SIMPATICO AGRADABLE SIMPATICO AGRADABLE SIMPATICO AGRADABLE SIMPATICO RUIDOSAMENTE A VOCE ALTA OCEANO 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 UGNA CHIODO UGNA CHIODO NECESITAR BISOGNO NECESITAR BISOGNO VECINO VICINO VICINO DI CASA VECINO VICINO DI CASA NERVIOSO NERVOSO NERVIOSO NERVOSO NERVIOSO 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 a voce alta, darse cuenta, avviso, darse cuenta, avviso, oceano, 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 petroleo, a olio, una vez, una volta, una vez, una volta, una vez, una volta, una vez. una volta Iman Magnete Iman Magnete Iman Magnete Iman Magnete Partido Incontro Partido Incontro Partido Incontro Partido Incontro Medida Misurare Medida Misurare Medida Misurare Medida Misurare Milagro Miracolo Milagro Miracolo Milagro Miracolo Milagro Miracolo moderno pulito, ruidoso, rumoroso nada, miente petróleo, olio una vez, una volta magnete partido, incontro medida, misurare milagro, miracolo moderno, moderno, moderno ordenado, pulito ordenado, pulito ruidoso, rumoroso ruidoso, rumoroso nada, niente nada, niente a menudo, spesso a menudo, spesso a menudo, spesso solamente, solo solamente solo solamente solo orden ordine orden ordine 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 proprio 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 pacchete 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 dolor dolore dolore par paio palazzo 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 perdon perdono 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 pasar passaggio a menudo spesso a menudo spesso solamente solo solamente solo ordine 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 proprio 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 pacchetto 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 Palazzo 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 Perdon Perdono Perdon Perdono Passar Passaggio Passar Passaggio Paz Pace Paz Pace Paz Pace Paz Pace Perfetto Perfizionare Perfetto Perfizionare Perfetto Perfizionare Perfetto Perfizionare Imagen Immagine IMAGINE trozo pezzo piloto pilota piloto pilota pilota piloto piatto platò piatto plato piatto plato piatto poema poesia poema poesia poema poesia poema poesia patata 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 pratica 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 preferire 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 Paz. Pace. Paz. Pace. Perfecto. Perfezionare. Perfecto. Perfezionare. Imagen. Imagine. Imagen. Imagine. Trozo. Pezzo. Trozo. Pezzo. Piloto. Pilota. Piloto. Pilota. Plato. Piatto. Poesia. Poesia. Patata. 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 Pratica. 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 Pratica Preferire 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 Premio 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 Público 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 Pubblico Allar Tirare Allar Tirare Allar Tirare Allumno Allievo Allumno Allievo Allumno Allievo Allumno Allievo Empujar Spingere Empujar Spingere Empujar Spingere Empujar Spingere Trimestre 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 Rapido Presto Rapido Presto Rapido Presto Rápido Presto Bastante Abastanza Bastante Abastanza Bastante Abastanza Bastante Abastanza Carrera Gara Carrera Gara Carrera Gara Carrera Gara Aumento Aumentare Aumento Aumentare Aumento Aumentare Aumento Aumentare Premio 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 Pubblico Alar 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 Alumno Allievo Allievo Empujar Spingere Empujar Spingere Trimestre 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 Rapido Presto Rapido Presto Bastante Abbastanza Carrera Gara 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 Aumento Aumentare Ler Leggere Ler Leggere Ler Leggere Ler Leggere Grabar Disco Grabar Disco Grabar Disco Grabar Disco Desperdicios Rifiuto Rifiuto Desperdicios Rifiuto Desperdicios Rifiuto Reparar Riparazione Reparazione Reparare Reparazione Reparar Riparazione il respeto rispetto opposto di fronte opposto di fronte opposto di fronte opposto di fronte fuera de al di fuori fuera de al di fuori fuera de fuera de al di fuori passato manì arachide manì arachide pelar sbucciare pelar sbucciare pelar sbucciare pelar sbucciare leer leggere leer leggere grabar disco grabar disco desperdicios rifiuto desperdicios rifiuto reparar riparazione reparar riparazione il rispetto rispetto il rispetto rispetto opposto di fronte opposto di fronte fuera de al di fuori fuera de al di fuori passato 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 mani arachide mani arachide pelar sbucciare pelar sbucciare persona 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 por favor par per favore stanche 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 Stagno Stanque Stagno Oficina postal Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Privado Privato Privado Privato Privado Privato Privado Privato Con rapidez Velocemente Con rapidez Velocemente Con rapidez Velocemente Con rapidez Velocemente Restaurar Ristabilire, restaurar Regreso, a ritorno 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 Rico, a rico Rico, a rico Rico, a rico Rico, a rico Rodar, rótolo Rodar, rótolo Rodar Rotolo Rodar Rotolo Persona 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 Por favor Por favor Por favor Por favor Estanque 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 Veloz Y Haciendo Paz Veloz Relfur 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 Ristabilire Regreso Ritorno Regreso Ritorno Rico Ricco Rico Ricco Rodar Rotolo Rodar Rotolo Rosa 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 Grossero Maleducato Grossero Maleducato Grossero Maleducato Grossero Maleducato bella salato salato arena sabbia arena sabbia arena sabbia sabbia salvare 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 Programmar Ciencia Ciencia Rasgugno Graziare Rasgugno Graziare Rasgugno Graziare Segundo Secondo Rosa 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 Grossero Maleducato Grossero Maleducato Bella Vela Bella Vela Salado Salato Salado Salato Arena Sabbia Arena Sabbia Salvar Salvare Salvar Salvare Programma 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 Ciencia Scienza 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 Rasgugno Graziare Rasgugno Graziare Segundo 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 Parecer Sembrare Parecer Sembrare Parecer Sembrare Parecer Sembrare frase condanna frase frase condanna frase frase condanna frase frase condanna frase servire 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 variosti parecchi variosti variosti parecchi VARIOS PARE QUI DEBERÈ DEBE DEBERÈ DEBE DEBERÈ DEBERÈ DEBE FORMA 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 COMPARTIR CONDIVIDERE COMPARTIR CONDIVIDERE COMPARTIR CONDIVIDERE COMPARTIR CONDIVIDERE ESTANTE MENSOLA ESTANTE MENSOLA ESTANTE MENSOLA ESTANTE MENSOLA BRILLAR SPLENDERE SPLENDERE BRILLAR SPLENDERE DISPARAR SPLENDERE DISPARAR SPLENDERE SPLENDERE DISPARAR PARECER SEMBRARE PARECER SEMBRARE FRASE CONDANNA FRASE FRASE CONDANNA FRASE SERVIR SERVIRE SERVIR SERVIRE VARIOS PARECCHI VARIOS PARECCHI DEBERÁ DEBE DEBERÁ DEBE FORMA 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 COMPARTIR CONDIVIDERE COMPARTIR CONDIVIDERE ESTANTE MENSOLA ESTANTE MENSOLA BRILLAR SPLENDERE BRILLAR SPLENDERE DISPARAR SPARARE DISPARAR SPARARE CORTO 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 GRITAR GRIDO GRITAR GRIDO GRITAR GRIDO GRITAR GRIDO ESPECTACULO MOSTRARE ESPECTACULO MOSTRARE ESPECTACULO MOSTRARE TIMIDO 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 FIRMAR cartello firmar cartello firmar cartello firmar cartello silenzio silenzioso silenzio silenzioso, silenzio, silenzioso, silenzio, silenzioso, ya che, da, ya che, da, ya che, da, That's the word That's the wordeur, удар, city, sir, signore, sir, signore sentar, sudersi, sentar, sudersi, sentar sedersi sentar sedersi sexto sesto sexto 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 corto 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 gritar grido gritar grido espectaculo mostrare espectaculo mostrare timido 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 firmar cartello firmar cartello silenzio silenzioso silenzio silenzioso silenzio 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 sil gesetto tamanho taglia tamaño tamanho taglia tamaño taglia omitir salta omitir salta omitir salta, omitir, salta, dormir, dormire, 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 suave, liscio, suave, lixo, suave, lixo, suave, lixo, estornudar, estarnuto, estornudar, estarnuto, estornudar, estarnuto. estornudar, estarnuto, asique, cosi, asique, cosi, asique, cosi, asique, cosi, suelo, suolo, suelo, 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 suolo, suolo, suelo, aspero, rubido, aspero, rubido, aspero ruvido aspero ruvido sacco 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 bentà saldi bentà saldi bentà saldi tamagno taglia tamagno taglia omitir salta omitir dormire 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 suave lixo suave lixo estornudar estornudo estornudar estornudo asique così asique così suelo suolo suelo suolo aspero ruvido aspero ruvido sacco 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 ventà saldi ventà saldi asustado impourito asustado impourito asustado impourito asustado asustado impourito asustado settimo asustado settimo asustado settimo asustado settimo asustado settimo asustado settimo asustado tuttavia parte, alcun lado, da qualche parte, alcun lado, da qualche parte, alcun lado, da qualche parte pronto presto pronto pronto presto pronto presto pronto presto agrio aspro agrio aspro, agrio aspro, agrio aspro espacio, spazio, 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 schön, spazio no lobo, lupo, lobo, lupo, lobo, lupo, habla, discorso, habla, discorso, habla, discorso, trascorrere, gastar, trascorrere, gastar, trascorrere, gastar, trascorrere, asustado, impaurito, asustado, impaurito, settimo, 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 settimo alcuna cosa, qualcosa, alcuna cosa, qualcosa, alcun lado, da qualche parte, alcun lado, da qualche parte pronto, presto, pronto, presto, agrio, aspro, agrio, aspro, espacio, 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 lobo, lupo, lobo, lupo, habla, discorso, habla, discorso, gastar, trascorrere, gastar, trascorrere, araña, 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 juntado, diffusione, juntado, diffusione, JUNTADO DIFFUSIONE JUNTADO DIFFUSIONE ESTAR STARE IN PIEDI ESTAR STARE IN PIEDI ESTAR STARE IN PIEDI ESTAR STARE IN PIEDI ESTACIÓN STOZIONE ESTACIÓN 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 PASO PASO PASSO PASO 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 PASSO TODAVÍA ANCORA ancora extraño extraño huelga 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 estúpido stupido tal come tal come tal come araña ragno araña ragno juntado diffusione juntado diffusione estar stare in piedi estar in piedi estación estazione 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 paso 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 todavía ancora todavía ancora extraño strano extraño strano huelga shopero huelga shopero stupido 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 tal come tal come soleado soleggiato soleado soleggiato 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 suministro fornitura suministro fornitura suministro fornitura suministro fornitura dulce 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 mesa tavolo, mesa, tavolo, mesa, tavolo, mesa, tavolo tomar, prendere, tomar, prendere, tomar, prendere tomar, prendere, gusto, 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 gusto gustos, gusto, gusto, gusto enseñar, enseñare, enseñar, enseñar, enseñare Ensegnar, insegnare, che, di, che, di, che, di, teatro, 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 teatro. Teatro, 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 ladron, ladro, ladron, ladro, soleado, soleggiato, soleado, soleggiato. Suministro, fornitura, suministro, fornitura. Dulce, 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 dulce. Mesa, tavolo, mesa, tavolo. Tomar, prendere, tomar, prendere. Gusto, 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 gusto. Ensegnar, insegnare, insegnar, insegnare. Che, che, di, che, di. Teatro, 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 teatro. Ladron, ladro, ladron, ladro. Pensar, pensare, pensar. Pensare, pensare, pensare. Pensare. questa, questo, questa, questo, questa, questo, questo. Aunchè, anche si. anche, anche sì, mediante, attraverso, mediante, attraverso, mediante, attraverso, mediante, attraverso, dolor di stomaco, mal di stomaco, lanfar, gettare, lanfar, gettare, lanfar, gettare, lanfar, gettare, corvata, cravatta, corvata, cravatta, minuscolo, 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 minúsculo camsado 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 stanco juntos insieme juntos insieme pensar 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 pensare esta questo esta questo anche anche se anche anche se mediante attraverso mediante attraverso dolor de stomaco mal di stomaco dolor de stomaco mal di stomaco lanfar gettare lanfar gettare corbata cravatta corbata cravatta minúsculo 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 cansado stanco cansado stanco juntos insieme juntos insieme lingua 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 tema soggetto barrer spazzare barrer spazzare barrer spazzare barrer Spazzare, lagrima, lacrima, lagrima, lacrima, lacrima, lumina. LACRIMA ESTAS QUESTI ESTAS QUESTI ESTAS QUESTI ESTAS QUESTI TAMBIEN PURE TAMBIEN PURE TAMBIEN PURE TAMBIEN PURE EXCURSIÓN GIRO EXCURSIÓN GIRO EXCURSIÓN GIRO EXCURSIÓN GIRO PUEBLO CITADINA PUEBLO CITADINA PUEBLO CITADINA PUEBLO CITADINA TRADIZIONAL TRADIZIONALE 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 Viaghe. Viaggio. Lengua. Lingua. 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 Tema. Soggetto. Tema. Soggetto. Barrer. Spazzare. Barrer. Spazzare. Lagrima. Lacrima. Lagrima. Lacrima. Estas. Questi. Estas. Questi. Tambien. Pure. Tambien. Pure. Excursion. Giro. Excursion. Giro. Pueblo. Cittadina. Pueblo. Cittadina. Tradizional. Tradizionale. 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 Viaje. Viaggio. Viaje. Viaggio. Viaggio. Tesoro. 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 tesoro tesoro. Tesoro tesoro. problema, guaio problema, guaio confianza, fiducia confianza, fiducia dos veces, due volte paraguas umbralo paraguas umbralo paraguas umbralo umbralo entender capire entender capire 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 trastornado irritato trastornado irritato trastornado irritato irritato utile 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 valioso prezioso valioso prezioso valioso prezioso valioso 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 Problema Guaio Confianza Fiducia Confianza Fiducia Dos veces Due volte Dos veces Due volte Paraguas Ombrello Paraguas Ombrello Entender Capire Entender Capire Trastornado Irritato Trastornado Irritato Util Utile Util Utile Valioso Prezioso Valioso Prezioso Basto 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 Pasta dental Dentifricio Pasta dental Dentifricio Pasta dental Dentifricio Ver Vista Ver Vista Ver Vista Ver Ver Vista Aspettare Espere Aspettare Paret Parete Pare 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 Parete Pare Pare querer, volere, querer, volere, querer, volere, querer, volere, nosotros, noi, nosotros, nosotros, noi, nosotros, noi, vestir, indossare, vestir, indossare, vestir, indossare, che, che cosa, che, che cosa, che, che cosa, che, che cosa, donde, dove, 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 qual, dove, qual, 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 quale, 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 qual, quale, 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 ber vista ber vista espere aspettare espere aspettare pare parete pare parete querer volere querer volere nosotros noi nosotros noi vestir indossare vestir indossare che che cosa che che cosa dove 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 qual quale qual quale per perché perché per qui perché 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 Perché? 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 Sera Volontà Sera Volontà Sera Volontà Sera Volontà Sin Senza Sin Senza sin senza sin senza preguntarse meravigliarsi preguntarse meravigliarsi preguntarse meravigliarsi preguntarse meravigliarsi hilo filato hilo filato hilo filato hilo filato joven giovane joven giovane joven giovane joven giovane dolor de muelas mal di denti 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 tipo genere generalmente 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 cuyo di chi cuyo di chi cuyo di chi cuyo di chi por qué perché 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 será volontà sera volontà sin senza senza preguntarse meravigliarsi preguntarse meravigliarsi ilo filato ilo filato joven giovane giovane joven giovane dolor de muelas mal di denti dolor de muelas mal di denti tipo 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 genere generalmente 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 cuyo di chi cuyo di chi di chi di chi che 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 che